Una giornata di pesca. Un padre e un figlio. Lo zio. Un lancio fortunato. L'inizio di una leggenda. Loro sono parenti a pesca. Loro sono parenti a pesca. Loro è una cosa per noi. Dai Matteo, prova a accenderlo lì. Chissà chi l'ha lasciato. E quello chi è? Parenti, dovete dimostrarvi di essere la leggenda di cui tutti parlano. Ho tre sfide per voi. Il dente è da vampiro. Il corpo è affusolato. La voracità è senza E uguali. La prima sfida è catturare il Lucio Perca. Partiamo di prima mattina a Lucio Perca a morto manovrato. seconda, Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, maschietti. Dai, torna fuori che qua è un brutto mondo. Perca, fatto. Golosetto. Andiamo al prossimo, va, si sa mai che mi vendico. Fai partire il prossimo, dai. Bravi parenti. Matteo Pomeno non ha preso niente. Grufolatore furbo. Fughe potenti. Farà cantare i vostri molinelli. La seconda sfida per voi è la carpa. Prepariamo i bracci. Prepariamo i bracci. Io faccio un inesco típico mais pop-up. E' un inesco maiz. Grazie. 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 Ma le perra tutte Matteo le canne Grazie per la visione E vai E' un bel pesce Dall'ultimo round cosa ci si aspetta? Speriamo di svangarla anche stavolta Bravo Matteo Bella rivincita Le hai prese tutte te? Cacciatore notturno Mascella potente E' il più grande predatore Delle nostre acque La terza sfida per voi Sarà Il siluro Con l'eco scandaglio Abbiamo visto che i siluri Sono ancora sul fondo Quindi tentiamo di insigliarli Con la tecnica Della verticale Vecchio scarpone Quanto tempo ha passato? Vecchio scarpone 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 Ha aumentato il vento Siluri diffidenti Peschiamo a striscio Lontano dalla barca Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.